Buongiorno a tutti, in questa diretta su Radio Milano TV, che è anche una differita, perché come spiegavo una sera in cui non potevamo andare in diretta, che noi quando registriamo siamo in diretta e comunque registriamo, insomma, quindi siamo chiaramente registrati, cioè, scusa la registrazione, sì, perché registriamo tutto, è vita naturale durante, poi ci sono queste cose che facciamo che sono poi delle notizie. Ecco, buongiorno, Radio Milano TV, il vostro Elio Crociani, l'opinionista, abbiamo due versioni di questo video per accontentare tutti e sono qui con non Battiston perché si vede così un po' a metà, non vedo, ma in realtà siamo con lo chef, perché lo chef è il capo principale della brigata che si occupa di tutto quello che avviene qui all'antico Veturo, che ha partorito anche un bebè, chiamiamolo così, che ha già quanti anni il ristorante gastronomico? 5 anni. Ecco, già, ecco, quindi 5 può essere, Sì. ecco, il V, l'osteria V, che con questo V finale, perché poi Battistone è anche un grande, così per aprire una parentesi, è un grande attore anche shakespeariano, quindi ecco, è un grandissimo interprete, quindi chiaramente i personaggi con la V più la I, insomma, cioè sesto, quinto, ecco, no, pensavo fosse osteria Sì, quinto, sì, molti ecco, quindi pensano, sì. effettivamente c'è questa via al centro, che nell'antico Veturo, come vedete, sta proprio al centro, graficamente devo dire è perfetto, Banqueting and Inn, siamo molto inglesi, quindi, Sì. tra l'altro molto castello di Windsor, perché poi Bray Thames, che sta località, sono 10 case, 2 ristoranti, 3 stelle Michelin, forse anche uno o due con una stella in più perché è un po' che non vado. Bene, ora intanto siamo con il nostro chef con tanto di cappello, lo mettiamo così momentaneamente, anche perché poi sta andando a nozze, quindi Sì. il cappello è arrivato, ma lei aveva già deciso di sposarsi. Sì. Eh? Sì, avevamo già deciso a un annetto che il 13 ottobre era la data giusta, insomma. Ecco, Siamo l'unico periodo in risolti. cui gli chef possono forse abbandonare Prendersi la un po' di cucina, riposo, ecco, sì. quindi cioè, si lavora sempre, però magari, come dire, sono quelli che magari vanno in ferie anche per agosto, per dire che è un'altra giornata, un po' clou, come dice, noi andiamo in ferie, ci andiamo a Capodanno, è il periodo dell'anno che lavoriamo di meno. Può essere, ecco, ci sta, ecco, bene, complimenti quindi alla signora che è dell'ambiente. No, lei no, fa tutt'altro. Bene. Quindi lei è intanto, Nardin Andrea. sa che da evoca grappa. Magari. Ecco, Nardin, Una I in più. ecco, esatto, Sì. Nardin, ecco Nardin, qua il nostro Nardin. chef Nardin che è stato appena, gli hanno dato il cappello, adesso purtroppo hanno detto delle parolacce ultimamente perché la guida dell'Espresso ha fatto qualche errore, in questo caso invece c'è proprio un cappello che voi aspettavate in un certo senso, perché già qualche anno. Sì, sono 5 anni che ci siamo dedicati al mondo dell'alta cucina, insomma. Anche perché lei viene dall'alta cucina. Sì, io sì. Beh, lei non conosce altre cucine, se non quella le sì. stelle Michelin Sì. delle Calandre, se non Delle vado Calandre, errato. sì. Ecco. Pietro Lehmann, che Ah. anche lui è stellato al Gioia Che di lui è Milano. come se ne avesse tre, perché fa cucina vegetariana, è Vegetariana, difficile, sì. Sì. quindi avere una stella, magari se gliene danno due è meglio, però. All'epoca quando lavoravo là era uno dei 2 al mondo che aveva una stella, essendo vegano e vegetariano. Certo. Adesso sono cresciuti, tra l'altro, una tendenza che ha preso molto, quindi lei ha delle anche buone basi di piatti, di queste preparazioni, appunto, che non usano né carne né pesce. Le carni e le pesci. Lei cosa ha fatto? Il periodo in derivati cui del si latte. mangiava anche il pesce al Gioia, per caso? Allora al Gioia c'era un menù col pesce e il resto era tutto vegano o vegetariano. Adesso sarebbe tornato diciamo, al livello primordiale, nel senso che è un ristorante vegetariano che poi i clienti, anche se hanno avuto questa parentesi, diciamo, di pesce, come dire, hanno poi chiesto di tornare appunto al concetto iniziale. E questo devo dire è un buon responso, non so se anche qui, perché noi siamo qui in un posto che si chiama Tre Basiliche. 3 basiliche, sì. Tre Basiliche, detto così in slang di queste parti, e Tre Basiliche, quindi è un posto che cosa sta fra 3 3 province. province, sì. È proprio
è il centro tra Treviso, Padova e Venezia. Ah, ecco. In 20 minuti arriva sia a Treviso che a Venezia che a Padova. Quindi io salendo sono passato da Scorzè, che è in provincia di Venezia, poi c'è Tre Baseleghe, Che è Padova. che è qui dove che siamo sì, adesso. Padova. Esatto. E la prima è Badoere, che è Treviso, la più vicina. Ecco, questo è ecco, qui siamo proprio più di confine, così non si può. Sì. E un po' come in quel posto dove siamo andati a fine estate, il Monte Generoso, questo posto che praticamente sta fra la Svizzera e l'Italia, ci si va dalla Svizzera e che è il fiore di roccia dell'Archistar Botta. Bene, allora dicevamo quindi dello chef che si occupa praticamente di tutto. Da quanto tempo dopo l'esperienza alle Calandre, 3 stelle Michelin, Sì, lei è allora- arrivato direttamente qua? Praticamente prima ho fatto un passaggio che ero giovane, avevo voglia di pensare in grande. Era giovane? Sì, e avevo aperto un mio ristorante. Ah, Sì, ecco, a- questo non lo sapevo. a 21 anni. Qui in zona? Era un Ci ha provato? Fonte che è vicino a Bassano del Grappa. Lei? Bassano del Grappa. A Bassano del Grappa? Che Fa la ristorante? grappa. Ecco, e che il ristorante si chiamava? Sale Grosso l'ho chiamato, sì, all'epoca. E avevo aperto con 2 soci che lavoravano con me quando io avevo iniziato proprio a lavorare in cucina. E niente, poi come al solito un po' di litigi tra soci e abbiamo abbandonato tutto dopo un anno. Quindi è tornato alle dipendenze, perché poi gli chef, come dire, lavorano chiaramente per le catene hoteliere, per gli albergatori, appunto i ristoratori, poi ci sono chiaramente gli chef patron, sono chiaramente 2 situazioni diverse, un po' come dire Cracco e Barbieri, no? Sono 2 chef che magari è master chef, come dire, uno vale l'altro, in realtà come dire, è molto differente, cioè, Sì. è un po' più complicato essere anche ristoratori Anche e bravi, sì, molto immagino. più complicato. Quindi lei ha preferito chiaramente... No, magari ero troppo giovane e forse era un'esperienza che andava fatta più avanti con un po' più di... Bene, il nostro chef Nardin, quindi col cappello della guida espresso, noi siamo intanto in questa sala che fra po' sarà molto affollata, perché qui c'è un lunch, anzi molto interessante, anzi se ne possiamo parlare, perché sì, è giusto parlare di ristoranti gastronomici, chiaramente perché una volta nella vita o comunque ogni tanto, insomma, ci si può permettere anche il ristorante gastronomico, poi chiaramente si mangia mediamente 2 volte al giorno, tutti i giorni, no? Mi sembra che sia questa una media. E prendo il menù. Sì. Del lunch. Del lunch, poi dopo chiaramente andremo a finire chiaramente sul ristorante gastronomico, però c'è un'ottima proposta che affollerà questa sala, lo fate dal lunedì, martedì? Dal martedì al venerdì. Ecco, martedì e venerdì c'è questa proposta che tra l'altro per il momento poi verrà cambiata, è a 11 euro, dove proponete la pasta, spaghetti o trofie fatti in casa, Sì. in questo, pomodoro sarebbe Un sugo pomodoro classico, poi un cacio e la pepe. pasta, e la pasta, e la Sì, pasta la che... pasta che puoi scegliere tra spaghetti o trofie. si fa può il scegliere. pomodoro, sì, Ah, ecco, o cacio e ecco, pepe. questa è la prima, ecco, ma niente male. Poi una cacio e crema di pepe. cannellini con speck croccante e pane al curry. Questo è un altro piatto Questo che è un altro così, primo, sì, così. E poi si può scegliere, Tra 3 secondi, che Ah. uno, beh, in questo caso sono dei bocconcini di tempura con una salsa agrodolce al chili, questo è il menù oggi a pranzo, Sì, oggi a mangeranno pranzo, sì. queste cose, baciole maiale classicissime in ferri Sì. e una platessa di pomodoro, capre e olive. si può scegliere. Si può scegliere, Se uno sì. vuole il tris, 3 assaggi, Volendo lo anche fate, quello, sì, ecco, sì, ecco, sì, quindi sì, come sì, dire, sì. insomma, ecco, bisogna abitare da queste parti, chiaramente, magari perché anche andare a fare la spesa al supermercato comunque ha dei costi, sì. Ecco, quindi con 11 euro poi c'è anche 1 litro d'acqua. Sì. Ecco, questo, Volendo, se no ci sono dei piatti unici che sì, sono sempre lì sulla tacca di dai 10 ai 14 euro, che Certo, può siamo essere lì. dei taglieri affettati formaggi come una tagliata di manzo su pietra lavica, oppure un orzotto con cozze vongole, calamari e pomodorini. sì. E qui abbiamo fatto un BBQ, lo chiamiamo noi, che sarebbe una crosticina di maiale al forno, una punta di petto cotta a bassa temperatura e la salsiccia alla griglia classica. La classica grigliata rivisitata un attimo in maniera un po' più
gourmet. No, qua, questo è il ristorante, tra l'altro, del pranzo molto capiente, che si fanno banchetti. Anche lei ha scelto Io ho di... scelto qui, sì, Ecco. perché volevo far cucinare al mio matrimonio i ragazzi che lavoravano con me in brigata alle Calandre, e ho scelto qua perché mi piace il posto Ha fatto tutto un e riuscivo a riunione? fare Fate una tutto riunione, un... sì, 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 sì. Ah, ecco. Siamo Bene. sono in 6 domani al servizio. Bene, quindi quindi un weekend, come dire, che i ristoratori mettono a disposizione. Chiaramente lo chef si sposa, chiaramente è un evento, e comunque è questo il posto, no? Dove ci si sposa, no? Si viene, quindi giustamente viene fatta questa cosa in onore appunto dello chef, quindi complimenti. Dopo lei chiaramente se ne andrà in viaggio di nozze. Vacanza, sì, sì. Ecco, qui chiaramente cucineranno sempre gli stessi di quando c'è anche lei? Sempre, sì. Ecco, sempre Io, loro. sì, ho Ecco. 2 ragazzi che mi sostituiranno e sono molto all'altezza anche loro, sono ragazzi che hanno fatto Cioè devono replicare chiaramente esperienze quello che loro, avete deciso, sì, ecco, quindi anche loro hanno fatto belle esperienze sì. tra Mestriner, Cera e un po' di posti anche loro, sì, Che sono molto in i gamba. locali chiaramente più noti, 2-3 stelle Michelin qui appunto in questa area che comunque è Veneto, comunque fra Padova, Venezia e Treviso. Sì. Bene, parliamo quindi del ristorante gastronomico, e poi qui la sera, come dire, durante la settimana è tutto tranquillo, Sì. e poi nel weekend qui in questa sala poi vengono prenotati anche altri banchetti su prenotazione, perché in realtà questo è un ristorante aperto a pranzo, Sì. che però può essere scelto e viene scelto spesso, quindi la cucina poi chiaramente deve occuparsi soprattutto nel weekend appunto di tutte e due. Mi spiegavano però poi nella stube, chiamiamolo così, nelle Sì, salette, nelle sì. varie stube che ci sono qua di fianco, quindi sono questi pochi tavoli, Sì, siamo massimo, 22 coperti. ecco, dove c'è questa Diciamo che dove sviluppiamo quello che ci piacerebbe di più a noi, che è dove ci divertiamo, insomma, che è una cucina gourmet con prodotti semplici, però li lavoriamo a fin di elogiarli al massimo possibile. Beh, io ho apprezzato intanto che appena entrato, tra l'altro non so se c'è uno storico dell'anguilla, ogni tanto l'ha inserita in carta. No, è la prima volta che la inserisco. In tutta la storia È anche la seconda volta in vita mia che la uso. che ha avuto già Quindi sì. un successo strepitoso, anche perché effettivamente da queste parti ti può venire in mente, insomma, di mangiare l'anguilla. Sì, ma la guida del Sile, o se no a Chioggia. Io ho provato a inserirla perché è come una sfida, perché non avendola mai usata volevo... No, semmai, L'ho usata, l'ultima volta l'avevo usata alle Calandre, però... anche perché le Calandre chiaramente non dista molto di qua, e soprattutto da Chioggia, che poi è la zona dove queste anguille tornano, perché poi c'è tutto un sì. via vai, insomma, dura tra l'altro 9 anni, quindi quando si mangia un'anguilla si mangia, come dire, una sorta di miracolo, no? Che è anche un peccato, se vogliamo. E comunque, insomma, effettivamente è l'ingrediente simbolo. Poi magari è talmente inflazionato nelle sagre, poi le sagre, come dire, non la fanno come voi bravi chef, poi questa, come va cucinata l'anguilla, dai, diciamolo a quelli di Comacchio. Beh, allora Ecco, quindi in questo intanto, caso io l'ho bella sfiletto, da viva, ovviamente perché così. E poi... come abbiamo visto in questo video, horror video praticamente realizzato a Comacchio durante la saga, è arrivato un giapponese che praticamente ha mostrato questa cosa, che effettivamente in video può... il video sta facendo tra l'altro molte visite. E poi la condisco olio, sale e pepe, sacchetto sottovuoto, cottura in roller, che cuoce a bassa temperatura, 68 gradi per mezz'ora. Poi la tiro via dal runner, e praticamente la spennello con una salsa giapponese che è fatta a base di mirin, sake e soia, e poi la scotto la parte della pelle per renderla un po' croccante al palato. Basta, poi la servo con della crema di caprino al limone, delle bete
alla brace e un po' di lamponi, classicissimo così. Questo qua. Questa è l'anguilla, è un'anguilla che chiaramente viene cotta molto bene, in particolare la pelle, cosa importante Sì, che che venga passata in padella perché faccia la crosticina che è molto più... e chiaramente si mangia. Ecco, Sì, si questa è una mangia cosa tutto, abbastanza importante, anche se magari nelle sagre questo non accade, ma normalmente nei pesci anche con il merluzzo, no? Vuol dire, c'è una cottura particolare della pelle che chiaramente è un po' come la frutta, bisogna mangiare la buccia, e quindi i formaggi bisogna mangiare la buccia, chiaramente è importante che sia pulita, e quindi in generale diciamo non bisogna mai, no, togliere. No, sì, di solito non ho tolto, dipende sempre come poi lavori il pesce e cosa hai in mente nel piatto. Bene, bene, ora quindi abbiamo dei menù la sera, si Sì. può scegliere oltre che alla carta. Che alla carta abbiamo 3 menù, uno a 4 portate, uno a 5 e l'altro a 7/8 a mano libera. Quindi le 4 portate è a base di carne, è un prezzo attorno ai 38 euro, con vino escluso. Il 5 portate è base pesce misto, Si comincia col pesce e si finisce comunque sempre con un piatto di carne. sì. E poi la mano libera invece scelgo io per il cliente tutti i piatti Pescando dalla pescando carta. sia dal menù che magari qualche prova fuori carta che magari metterò nel menù prossimo. Ecco, che comunque più o meno. Insomma, il menù a mano libera me lo Ecco, sono posso- tutti piatti, infatti quello che notavo, sono tutti piatti comunque, sono dei piatti, ecco, quindi non sono delle cose tanto per far numero. No, sì, Quindi, c'è, ecco, c'è. quindi ad esempio ci sono, io ho avuto nella mano libera il mio, com'era, il menù era Sì, un Col misto pesce. tra una mano libera è quello di pesce, che include anche del pesce. E quindi ci sono ad esempio 2 paste. sì, ne ho messe 2 perché volevo farti provare un po' il tutto. Di Sì, ecco, solito, poi una pasta è un risotto, perché il risotto poi è una sì, di cosa a solito parte. pasta e risotto sono molto presenti perché sono le cose che mi piacciono anche cucinare di più a me personalmente. Risotto che può essere in alcune occasioni, noi ieri sera anche di Alone Nano, qua siamo in Sì, Veneto, beh, io uso quello del Grumolo della Badesse a Verona. quello di ieri sera era Sì, quello è un Carnaroli. Carnaroli Sì, però. quello sì. Uso sia Carnaroli che Velone Nano, dipende un po' da come penso il riso, proprio il risotto di per sé. L'altro piatto, rigatoni o così per brevità. Quelli sono mezzi rigatoni, sì, però lì in questo caso prendo una delle migliori pastifici in Italia che è Benedetto Cavalieri. E di solito quando uso pasta secca tendo a utilizzare sempre loro perché è una delle paste che mi piacciono di più in assoluto. Invece Poi per la Benedetto fresca- Cavalieri fa anche il senatore Cappelli, che può un po' scombussolare perché in realtà c'è la tipologia di grano che si chiama così e c'è l'azienda che fa così, sì, è vero, è vero. e ecco, quindi perché, come dire, no? Si sentono citare questi nomi, ma poi è sempre un po' difficile infilare il discorso, Beh, sì. perché bisogna chiaramente conoscere le origini e ci sono dei nomi che possono appunto assomigliare. Questo capita spesso un po' ai camerieri che magari, come dire, arrivano il primo giorno di lavoro e ancora si devono, no? Devono si devono allenare. ancora ambientare, sì. E noi ci scherziamo sopra, chiaramente. Quindi piatto cui lei è più affezionato. Beh, allora un mio grande classico è la terrina di maiale, che in questo caso uso la testa del maiale, proprio come facevano un tempo. La cucino a bassa temperatura a 110 gradi in forno, sotto acqua e vino rosso, poi lo spolpo tutta. Non so cosa si usa qua. Beh, qua in questo caso uso un Cabernet, io, sì. E poi la spolpo tutta e la condisco con aceto balsamico, olio, sale, pepe e prezzemolo, la formo a terrina tonda e poi in questo periodo la servo con del sedano rapa cotto nel latticello, e i 2 sesami sia bianco che nero, e
e una purea di mele alla senape. Se no, questo è un piatto che resta in carta tutto l'anno, quindi varia anche, i contorni variano con la stagionalità dei prodotti. Prima ce l'avevo con una carota allo zenzero, della grana e sempre della senape in grani, una mostarda di senape in grani. Questo è il piatto che mi sono più affezionato perché da quando ho aperto di là lo tengo sempre, ha un successo clamoroso, direi. Lei torna per Halloween? Sì, io torno Torna per dal Halloween viaggio perché di nozze? abbiamo la serata del Quindi tartufo. lei ci sarà? Sì, beh, assolutissimamente. Ecco una serata, tutti i piatti a base di tartufo. Tutti i piatti di base di tartufo, sì. Una serata molto interessante, con un bel menù. E, Tartufo è il peggior nemico dello chef. ma, allora, di solito io tendo Non a... ha detto sì. no però. Perché No, cioè, il sì. tartufo ti devi un po' inginocchiare a lui, Sì. mi sembra di capire. Quindi Sì, devi c'è tutte queste essere creazioni bravo con molti a creargli ingredienti. il contorno che non vada a sovrastarlo, insomma, sì. Però dai, adesso... Cosa ci sarà? Beh, allora ci sarà... si parte con degli snack. Ecco, gli snack tra l'altro devo dire si parte molto bene, si parte già mangiando, diciamo la prima parte di questi menù comunque già, come dire, ti tolgono buona parte dell'appetito, quindi si mangia subito. Sì. Ecco, quindi- Sì. E già gli snack sono già un bel Sì. biglietto da visita. Beh, in quel caso faremo una pizza fritta con del manzo e... Pizza proprio inteso pizza, Sì, è un impasto da pizza che poi andremo a friggere. che funge più da pane o proprio No, il concetto proprio della pizza, proprio un della trancio pizza, di sì. pizza. Sì, un bocconcino di pizza si dice. E con del manzo, della burrata e sempre il tartufo bianco, poi una sfera di eh, blu, blu di Montegalda. Qui si usa tartufo, quindi c'è una zona tartufigena, questa è la zona padovana, nei Colli Ugani c'è il tartufo o lo importate? No, questo è quello bianco d'Alba che Arriva andremo, d'Alba. sì, perché abbiamo i fornitori. Sta arrivando. Sì, è già partita la stagione. E poi dopo si passa a tavola ho fatto un piatto vegetariano come antipasto che è del sano rapa, liquirizia, del latticello sempre e del sesamo col tartufo bianco. È una serata a numero limite su questi 22 che Sì, diceva? sempre 22, sì. Quindi è una... Restiamo nel piccolo perché le lavorazioni sono importanti e vogliamo curare e coccolare il cliente al 100%. Insomma. Poi si passa ad un primo, che secondo me anche questo è uno dei piatti che mi rappresentano di più, che è un gnocco di capasanta, quindi invece di fare il gnocco con la patata classica, Cioè, facciamo il poi gnocco- lei lo pronuncia con 2P, anche se si scrive con una P sola, Sì, una P, è sì. quasi come le moeche, no? Sì, come le Che moeche, no? Che si toglie. sì. Che è servito con della robiola, del tartufo sempre, un assoluto di zucca. Poi un altro must del nostro è il risotto al pinomugo, in questo caso con mirtilli, Oh. battuta di cervo e sempre il tartufo nero, cioè il tartufo bianco, scusate. E poi come secondo abbiamo messo un trancio di faraona, petto, prima passato in salamoia, poi scottato espresso, con della zucca e del tartufo bianco. No, guarda. E poi il dolce che è un tartufo bianco perché lo presenterò proprio un tartufo proprio a forma di tartufo e con pera, nocciola e un... C'è solo il nome. Sì. Qui c'è, ecco, E anche no, c'è anche il tartufo bianco. ecco, quindi per completare. Gli altri giorni invece il tartufo Ma, come viene grattato, sì. pesato come alba? Il grattato e pesato sopra, sì, sono ecco. i soliti. E quindi ci sono piatti chiaramente predisposti, l'uovo, perciò, Beh, di solito facciamo un menù a parte che sì, un uovo o in camicia dipende sempre dal periodo, da come mi viene l'estro. certo. Poi un raviolo sempre ripieno d'uovo con la culatura d'alici, delle nocciole e della clorofilla. E poi tendo a mettere sempre la carne bianca tipo la faraona
dipende anche là, sì, un po'. Bene, e questo è tutto qui dall'antico Veturo con il ristorante Osteria V. È chiaro che non c'è solo lo chef, perché dietro lo chef c'è una grande donna, Ah sì, dietro il grande chef c'è un sommelier, sì. poi c'è anche un maître, direttore